Signore che ricolmi il nostro cuore con la tua potenza, con il padrucino di Santa Rita accoglia e la preghiera che a te abbiamo rivolto, fa che il nostro cuore si presenti a te sempre desideroso di ricevere la tua grazia che perdona e sa, per Cristo nostro Signore. Amen.